Piscina deserta, ecco le acque che si divisero, l'animale uscì dall'acqua, eccolo Saluto al mio pubblico, vado alla Fantozzi Alla Paperone vai Faccio la Guayana, faccio la Guayana Io faccio la musica No, no, indiano vai I marini sanno che all'equatore E' un po' il pettine, vale? No, la migliorità Vale? Ma che vale? Ma che vale? Che già fa, mi piacciono all'uomene Andavolo a rimasso, nomasù Ehi, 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 andavolo a rimasso Ehi, andavolo a rimasso, nomasù Ehi, andavolo a rimasso, nomasù Ehi, andavolo a rimasso, nomasù Ehi, andavolo a rimasso, nomasù